Ciao a tutti amici di mattoscacco.com, benvenuti in questo nuovo video. Oggi voglio parlarvi delle 5 mosse migliori di Carlsen in tutta la sua carriera. Chiaramente questo video diventerà presto obsoleto perché Magnus è attualmente il miglior giocatore al mondo e quindi ci sorprenderà con altre mosse incredibili. Prendo spunto per fare questo video da un articolo pubblicato dal gran maestro Simon Williams sul sito chess.com dove analizzava appunto queste situazioni. Oggi voglio proporle anche a voi. Allora, in questa partita Carlsen gioca con il bianco, l'avversario gioca appena H6. Voglio togliere questo cavallo fastidioso. Qual è secondo te ora la risposta che fa Carlsen? Ti do qualche secondo per pensarci, dopodiché ti do la soluzione. Pensaci. La mossa che permette al bianco di andare seriamente in vantaggio è il sacrificio di donna sul pedone in A7. Ora, se il nero semplicemente cattura, questo alfiere è indifeso e qui sono seri problemi. L'unica soluzione sarebbe interporre davanti la donna, la possiamo catturare, il re cattura, cavallo per F7 con attacco doppio, re in E7 e semplicemente ci ritroviamo letteralmente in vantaggio. Se invece dopo la cattura di donna, così come è andata in partita, il nero risponde con torre B8, semplicemente la donna cattura la torre, cavallo e ora torre su alfiere scacco, il re è costretto a togliersi o a interporre davanti la donna e ora si prende l'altra torre. Ora c'è un cavallo sotto da parte del nero e un cavallo sotto da parte del bianco. Se si decide di cambiare i cavalli, semplicemente ci ritroviamo in questa situazione dove il vantaggio è comunque del bianco perché abbiamo non solo due torri per una donna, ma abbiamo anche un alfiere. E in caso per esempio di questa, segue questa. E insomma la partita è molto molto interessante. Chiaramente il vantaggio è per il bianco. Ti faccio vedere ora quest'altro esempio. Osserva bene la scacchiera, Carlsen gioca col bianco, ha un pedone passato che è pronto per andare a promozione, ma non si capisce bene come, poiché non può avere il supporto del pedone C6 e in più c'è questo alfiere che domina e controlla la casa di promozione del pedone, in più c'è anche la torre, quindi non si capisce bene come Carlsen riesce a vincere la partita. Però qui c'è una mossa che ci stupirà tutti. Riesci a vederla? Ti do ancora qualche secondo per ragionarci. E la mossa straordinaria è data da alfiere a 6. Alfiere a 6 poiché a seguito di questa presa c'è semplicemente D7. Per esempio alfiere F6 per tenere la casa di promozione c'è semplicemente C6 e questi due pedoni sono troppo forti per essere fermati. Se invece, così come è andato durante la partita, si gioca subito alfiere F6 non accettando di catturare l'alfiere, c'è alfiere per B7. La torre cattura l'alfiere e adesso C6. Torre cattura questo pedone. E ora ragazzi, attenzione, non subito questa, quell'idea di andare a promozione, perché c'è questa. E il bianco non riesce più a vincere. Quindi Carlsen gioca torre C1 per sostenere questo pedone. Alfiere per B2, no problem, D7. E ora qualsiasi mossa è superflua. Se per esempio il nero prova a tornare in ottava per fermare la promozione, c'è semplicemente C7 e due pedoni in settima fanno automaticamente una donna a promozione. Terza mossa spettacolare, in questo caso Carlsen è il bianco, scusami, è il nero, è il turno del bianco che gioca torre in E1 per minacciare questo cavallo. Peccato che il nero non ha visto che c'è la possibilità di fare il matto di Anastasia, il matto che abbiamo analizzato anche all'interno della nostra Accademia di Scacchi Online, che è
corrisponde a... La riesci a vedere la mossa? Ti lascio qualche secondino, tocca al nero. Corrisponde a donna in H5, scacco, il re non può andare da nessuna parte, siamo costretti ad accettare il sacrificio e ora torre in H4. Il cavallo in settima è troppo forte e la torre chiaramente controlla tutta la colonna H. Questo è stato veramente un bellissimo matto, tenendo conto che ricordiamoci sempre che gli avversari di Carlsen sono sempre grandi maestri, maestri internazionali, quindi non è facile trovare questo tipo di reazioni alle loro mosse. Ok, andiamo a vedere quest'altra partita. Siamo ancora coi neri, o almeno è ancora col nero. Il bianco ha appena catturato un pedone che c'era in H7 con la torre. E ora che mossa giocheresti se fossi il nero? Cerca di capire un po' in che modo il nero può andare in vantaggio. Ti lascio qualche secondino. E il nero gioca a rocco corto. Questa mossa ha dell'incredibile, ma è molto forte. Sottrae la torre dall'attacco della torre bianca e allo stesso tempo dà un doppio attacco. Non solo, se ora per esempio il bianco si difende con torre in H6, così se il nero cattura, il nero si prende il pedone e si riprende l'alfiere, non funziona perché a seguito di questa c'è semplicemente l'ottava traversa scoperta e tac, matto in ottava. Quindi l'idea dell'arrocco corto sta anche nel piazzare la torre su questa colonna per dare matto, veramente veramente incredibile. Arriviamo così all'ultima mossa che forse è la più spettacolare di tutte, ma Carlsen è il bianco, tocca al bianco e analizza un attimo la situazione e cerca di capire qual è la mossa che permette al bianco di vincere la partita. Pensaci bene. E la mossa corretta è data da donna H6 scacco. A questo punto si può catturare o di pedone o di re. Se per esempio si cattura di pedone abbiamo semplicemente torre in F7, scacco matto e il re non ha via di fuga. Se si cattura con il re semplicemente abbiamo questa e il re ancora una volta non ha via di fuga. Bene, queste erano le 5 mosse più brillanti in tutta la carriera sciachistica di Carlsen. Speriamo che ce ne offrirà altre in modo tale da farci altri video. Spero che il video ti sia piaciuto. Se sì, metti like, lascia un commento, iscriviti al canale se ancora non l'hai fatto e noi ci vediamo presto. Ciao! E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!